Gli do una suite di un 5 stelle con questo. Andai ad accoglierlo in aeroporto e lo accompagnai in quello che poi era l'albergo dove avrebbe dovuto sostare e stare quella settimana, quindi fai conto che erano 5 stelle. Fuori dal centro di Ibiza. Quando arrivo in ufficio, la persona che c'era lì mi va: ma appena telefonato dall'azienda Claudio Cecchetto che voleva parlarti. Lo richiamo e lui mi dice: guarda, io non voglio stare qua, non mi piace, sono troppo distante dal centro, mi piace più la movida, voglio stare nell'hotel dove sono stato già l'anno scorso. E ho detto: Claudio, ma adesso è un po' difficile, non credo sia possibile, però verifico. Chiamai il direttore di questo hotel e gli disse se aveva una suite. Lui mi disse: guarda, c'è una famiglia tedesca che sono appena arrivati. E io gli dissi: guarda, facciamo un change, gli do una suite di un 5 stelle con questo che ne aveva 3 di stelle, ma era nel centro di Ibiza. E il tedesco accettò, ovviamente, anche perché non doveva pagare nessuna differenza, quindi lui andò lì e Claudio andò nell'hotel dove voleva andare. In quel momento io sono diventato un solver problem.